ciao ciao alberto ciao e benvenuto nel mio giardino piace bello bello bel posto sì meraviglia ah sì però ho avuto tanti problemi con la talpa c'era una talpa che mi ha rovinato tutto il terreno ha fatto buchi montagne di terra un disastro ma finalmente mi sono liberato di questa talpa l'ho presa l'ho presa viva con una trappola però mi vergogno di dire quello che io ho fatto ma guai se gli animalisti vengono a sapere te lo dico solo a te perché sei un amico però mi fa mi dispiace mi tormento per quello che ho fatto la talpa me ne vergogno però te lo dico sai cosa ho fatto in un buco che ha fatto l'ho seppelita viva che orrore a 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